Di notte, desiderando raggiungere il letto di Semele, Zeus volge l'occhio a occidente. Quando verrà la dolce sera? Rimproverà Fetonte di prolungare l'ora vespertina e dalle labbra appassionate prorompe una voce malata d'amore. Ennepe, nux cronie, ftone epote due taieos. Alla ciudalon aere, dios procheleuton eroton. Zeux onnemoi teon arma, faesfore caisius helene, marmariugen pempusa, fiutecomo notti genetlen. Tespi zei gamossutos, aexi fiutu dionusu. Cai semelessera toisin, e pante lusa melatrois. Lampson ne moi poteonti, siunasteri chiu progeneies. Cai gliucheren me chiune, dios talamepolon orfnen. Dimmi, notte, perché indugi? Quando tramonterà questo giorno invidioso? Su, alza la fiaccola che precede gli amori di Zeus. Aggioga per me il tuo carro, luna, anche tu portatrice di luce, diffondendo uno scintillio caro alle piante, perché questa unione predice la nascita di Dioniso, che fa crescere le piante. Sorgendo sul bel palazzo di Semele, illumina il mio desiderio con la stella della dea di Cipro e prolunga la dolce oscurità, ancella del talamo di Zeus. Così parla il padre, a tali accenti induce la passione. Per placare la sua impazienza, il cono d'ombra, balzando su dalla terra, si leva immenso verso l'alto, portando umide tenebre, la cui ombra è opposta al giorno che tramonta. È allora che Zeus, nella foschia, lascia la sua dimora stellata per congiungersi a Semele. Pemeniu perle che on, boenimiu come no seco. Pedeleonte ien più chinotrica diusato morfen, allote pordalis enate trasiunuia fiuteuon. Pordalion e la tera, caienio che a leonton. Allote mitro teisan, iupospeiris idraconton. Niunfos ampeloenti, comen e sfingeto desmo. Oinopa, dine uon, elicodea, chisson e teires. Bacu plectona galma, dracondeti sanchiulo serpo, tarsale es licmato rodocron, aucena niunfes, caelesi, meili, chioisi, catasternoio de bainon, aclineon trocoessa, itiun mitrosa tomazon, siurizon iumenaion, eus menoio melisses, edium eliprocheon, ulo igion, ion edicnes. Sul letto, ora emette un mugito di toro, ora si cala nella parte di un leone dalla folta criniera. Un'altra volta è pantera, deve generare un figlio audace, conduttore di pantere e auriga di leoni. E ancora, coronata dalle spire di serpenti, come uno sposo cinge la chioma con un nodo di vite, agitando i capelli inanellati d'edera, color del vino, intreccio ornamentale di Bacco. Serpente ora, che striscia curvo, lecca la pelle rosea del collo di quella coraggiosa fanciulla con dolci labbra. Insinuatosi sul suo petto, s'avviluppa intorno alla rotondità dei seni sodi, emettendo sibili nuziali e spargendo il dolce miele d'uno sciame d'api. Non il veleno micidiale del serpente. Tutta la sera si illumina d'un sorriso e con foglie spontanee una vigna corre intorno al letto di Semele. I muri si coprono dei fiori di un giardino rugiadoso in onore della nascita di Bromio, mentre sul letto, senza nubi, all'interno del palazzo, Zeus fa risuonare il rimbombo del tuono per annunciare i tamburini di Dioniso il notturno.